Amanda Lear lo scorso anno non aveva affatto gradito le esternazioni di Patrizia De Blen che, ospite a Domenica Live, si era detta certa che l'attrice fosse nata uomo. A colloquio con Simona Izzo, infatti, la contessa aveva anche rivelato nome e cognome con la quale sarebbe stata registrata all'anagrafe la Lear. Queste le parole da lei usate: stavo a Parigi con Amanda Lear che era ancora un ragazzo e si chiamava Pecky Doslo, ora ve lo dico. Anche Simona Izzo era intervenuta sulla questione, rilasciando pesanti dichiarazioni: Amanda Lear è nata uomo, perché non lo sapevi Barbara? Ha per caso smentito? Non ha smentito perché ovviamente non si è affatto offesa né risentita. Noi abbiamo parlato di questo. Non è una sciocchezza, è un miracolo della natura. Amanda non ha mai fatto un outing, ma non ha mai neanche smentito perché è una donna intelligente e sa che fra il vero ed il verosimile è importante lasciare un punto interrogativo. A distanza di un anno da queste parole, la Lear è tornata sull'argomento, ospite alla Repubblica delle Donne. Amanda Lear asfalta Patrizia De Blen. Intervistata da Piero Chiambretti all'interno del suo programma La Repubblica delle Donne, Amanda Lear è tornata sulle dichiarazioni di Patrizia De Blen, aggiungendo ulteriore carne al fuoco. Con la signorilità che l'ha sempre contraddistinta, la musa di Salvador Dalì ha dichiarato: ma chi è quella tizia? Quella che sembra imbottita di farmaci. Dice che mi ha incontrata a Parigi? E dove l'ho vista? Ma l'avrò incrociata su un marciapiede. Una frecciatina molto chiara nei confronti della contessa, che al momento non ha ancora replicato a tale affermazione. Ma considerando la sua presenza frequente all'interno di talk show televisivi, siamo certi che il botta e risposta non tarderà ad arrivare. Nel frattempo, gli amanti del trash non sembrano avere dubbi riguardo la preferita in questa querella, ovvero l'unica inimitabile Amanda Lear, colei che il trash lo ha creato in tempi assolutamente non sospetti. Iscriviti per non perdere le novità, grazie per il like.